Io sto con i carabinieri, aveva scritto la consigliera comunale di Ponte di Piave Petra De Zanet sul caso del presunto stupro perpetrato dai due militari a Firenze, accusati dalle studentesse americane che, ubriache e rimaste a piedi, sono state riaccompagnate a casa proprio dalla pattuglia dei due militari. Trovo ancora più grave la falsa denuncia fatta dalle due ragazze, dove dichiarino un rapporto inconsenziente e invece dichiarino il falso, dove lo dichiarano con uno stupro oppure una violenza subita da uno dei due carabinieri. Io credo sia un fatto gravissimo anche nei confronti di chi veramente ha subito uno stupro ed una violenza. La De Zanet insiste attraverso i social in un lungo weekend durante il quale si è levato un vento di indignazione, dichiarazioni di sdegno e insulti per l'ex leghista pupilla di Gentilini. Lei conferma il proprio pensiero e sembra escludere l'idea della violenza, convinta invece, forse, si sia trattato di rapporto consenziente come sostenuto dal primo appuntato. Grave dice che abbiano utilizzato la pattuglia per trasportare due civili, ma la sua è una difesa dell'arma in toto. Su questo arriva la solidarietà di un sindaco PD. Io mi sento di dire che il consigliere De Zanet ha spiegato la sua posizione, cioè quella di difendere l'arma dei carabinieri e l'azione che ogni giorno questa fa a fianco dei cittadini. Quindi davvero i processi si fanno in tribunale e credo che l'intento di Petra De Zanet fosse esattamente questo. E il resto, ripeto, lo risolviamo in tribunale perché è lì il luogo giusto.